A bomba, senatrice. A bomba, allora sì, Un po' in sintesi, sì, sintesi estrema fatte, così. però anche il mio è un giudizio assolutamente negativo. Il testo che è stato vagliato e portato dal governo al Senato partiva con 70 articoli, siamo già a 120 e quindi immaginiamoci con le proposte di modifica che saranno tantissime da tutte le parti. È il classico assalto alla diligenza. Secondo me il governo a fine legislatura ha inteso fare purtroppo una manovra con bonus, mance soft, e marchette. Come sta definendo soft? Soft dal punto di vista dell'ambizione, cioè soft perché in realtà non agisce davvero in maniera strutturale per favorire la crescita, perché io ricordo che per esempio la questione gravissima dell'aumento dell'IVA è scongiurato solo per il 2018, ma se non si fa attenzione nel 2019 ce lo troviamo al 25%. Quindi è come dire che il governo Gentiloni-Padoan ha fatto una manovra dicendo salvo il salvabile, do un po' di mance, mancette elettorali e poi se la vedrà il governo che verrà. Questo purtroppo dispiace molto. Per esempio il mio giudizio negativo deriva dal fatto che è vero anche gli sgravi per i giovani, le assunzioni under 35 sono solo per il 2018. La platea dei beneficiari dei famosi 80 euro che comunque hanno tanto aumentato il debito pubblico di questo paese, sono stati estesi alla ulteriore platea di dipendenti pubblici. Sono state previste... Perché hanno avuto il rinnovo del contratto. Ecco, per il rinnovo dei contratti, ad esempio, in questa manovra sono state fatte dei trasferimenti, diciamo, a certi ministeri. Franceschini ai beni culturali, Madia alla pubblica amministrazione, la Fedeli per l'istruzione, forse qualcosa Galletti dell'ambiente, ma per il rinnovo dei contratti, per favorire un po' 7 anni. Quello che è sempre l'apparato del pubblico, che tanto costa, perché questa è una manovra, oggettivamente parlando è una manovra che aumenta il debito e aumenta il deficit e che in una manovra da 20 miliardi agisce sul fronte delle minori spese per 3 miliardi e mezzo. Però vorrei anche capire dove si agisce, perché appunto a certi ministeri sono state date trasferimenti in più. Qualcosa è previsto per le tanto vituperate province, uno 0,5 diciamo del budget arriva a finanziare un po' di ciò che resta delle funzioni delle province, perché erano tutte a rischio collasso, forse già collassate, però si sono previsti ulteriori tagli alle regioni. E la cosa che a me dispiace, qualcosina si è previsto per l'inclusione sociale e diciamo per andare a aiutare gli assegni per il contrasto alla povertà, ma sul fronte dell'aiuto vero alle famiglie non è stato fatto nulla e sul fronte della sanità o del sociale non si vede nulla. Anzi, quindi si taglia. faremo tantissimi emendamenti e mi immagino che in Parlamento gli emendamenti saranno tanti da parte di tutti coloro che sono in opposizione, diciamo come noi, a questo governo. Spiace perché essendo una manovra di fine legislatura e quasi già con l'odore della campagna elettorale, ripeto, come sempre sarà l'attacco alla diligenza, l'assalto alla diligenza, no, di tutte le varie proposte. Ecco, sono tante le cose, per esempio il lavoro autonomo, per gli artigiani non è stato previsto niente, anche questo aiuto alle famiglie in termini di taglio, cioè di sgravio fiscale per l'abbonamento ai servizi pubblici, però fino a un importo di 250 euro, ma è una poca cosa per famiglie, magari famiglie numerose, con più figli studenti, con più lavoratori e pendolari, no? E quindi sono davvero piccole mancette, ma che non aggiustano il tiro. Ma a me quello che fa poi mi lascia molto perplesso, non riesco a capire perché nessuno ne parli così apertamente. Lei l'ho ricevuto per email, 10 giorni fa io ho fatto 2 conti relativamente alla dispersione dei ragazzi laureati che ogni anno lasciano il nostro paese. Allora, io ho fatto i conti per il 2016-2015 perché per il 2017 c'è solo un incremento ulteriore delle persone, dei ragazzi che vanno a cercare lavoro fuori, che qualcuno dice si internazionalizzano. Allora, mediamente un ragazzo costa, il diploma allo Stato costa circa 97.000 euro, 115.000 dollari secondo le fonti Ocse, e ogni anno ulteriore di università 30.000 euro. Alla fine, facendo i dovuti conti, considerando che l'83% dei ragazzi che vanno via sono laureati, cioè patrimonio che noi abbiamo formato e che le altre nazioni si trovano a costo zero,
E considerato anche il fattore che questo è un mancato PIL di 14 miliardi, secondo quanto dice Confindustria, noi ogni anno gettiamo nel tombino 37 miliardi di risorse pubbliche, che sono molto di più della spending review, facendo partire i nostri ragazzi, studenti, laureati, diplomati, verso l'estero ed importando invece manodopera analfabeta. Allora, se noi vogliamo dare una prospettiva di crescita al nostro Paese, il primo obiettivo non è lo sgravio fiscale ai 35 anni, fino a 35 anni, è io come ne occupo questi ragazzi? Perché se io ad un ragazzo, ed è un caso di conoscenza diretta, ad un ingegnere laureato offro 600 euro e il mese dopo lui va a lavorare alla metropolitana di Berlino a 2.700 euro, ci dovremmo porre questa questione, ma noi abbiamo intenzione di perderli tutti e di conseguenza veramente di buttare via una ricchezza che è stata in questi anni investita su di loro, oppure vogliamo cambiare un po' il mondo del lavoro? Questo degli sgravi, dei bonus, sono cose infime. Sì, non c'è prospettiva assolutamente, Raimondo. In effetti la leva fiscale è quella sulla quale questo documento di programmazione economica e di bilancio proprio non ne fa tanto, come dire, d'esempio, perché se si abbassasse soltanto di qualche punto percentuale la tassazione sulle imprese ci sarebbe un volano di sviluppo notevole. Adesso non è che dico domani passiamo alla flat tax, perché sarebbe veramente quella l'apoteosi massima. Comunque gli Stati Uniti stanno preparando una mega manovra fiscale con aliquota al 20%. Però quando tu inizi ad abbassare un attimino, no, le tue voglie vampire, come dico io, sul fisco, e quindi in qualche modo agevoli d'impresa, sicuramente questa avrà tutta la possibilità di non far scappare i ragazzi all'estero. Io volevo dare soltanto un'esperienza personale di un laureato che è venuto nel nostro studio e che dopo aver fatto tutti gli esami di legge, no? È anche laureato in legge come me, e alla fine cosa ha fatto? Ha dovuto fare l'esame di Stato per dottore commercialista. Adesso hanno inventato che per fare il revisore legale deve fare ulteriormente esami, cioè sto ragazzo a 35 anni ancora non sa che sistemazione avrà. E poi dice scappano all'estero. E certo, lui ha già una possibilità di andare alla Citibank oppure andare in altri complessi bancari e finanziari newyorkesi piuttosto che londinesi con 3.000-4.000 sterline al mese. Ma stiamo scherzando? E tu un ragazzo che si laurea in Italia gli fai fare sempre esami, questo arriva a 35, a 36 anni che ancora si chiede cosa devo fare, e poi non si cresce con la famiglia perché nessuno si sposa, non si cresce sull'immobiliare perché nessuno compra casa. E questo è un modo per mantenere in modo surrettizio il mondo accademico che vive di questi esami. Finiamo un po' il giro di osservazioni, poi possiamo in chiusura. Prego lei, poi sentiamo il professor Borile, Ciambetti, chiudiamo con lei. Allora, di lavoro ne abbiamo capito, ce n'è tanto ancora da fare su questa manovra. L'importante è che sia fatto per un qualcosa in divenire. Le basi ci sono, l'importante, ripeto, è che sia fatto un qualcosa in divenire, sgravi alle aziende, sgravi per il dice qualche cosa che almeno venga fatto un emendamento. Sì, perché bisogna far ripartire l'economia, ma anche far crescere anche i consumi, perché se no appunto... Le prospettive non sono le migliori. Assolutamente. Professor Borini, 5 Stelle. Ma confermo la posizione nostra, che è quella di assoluta bocciatura, che è l'epilogo, tra l'altro... Che cos'è una cosa che... un emendamento che non potrete non derimere, che prenderete in esame assolutamente? Ma innanzitutto io vedo, allora guardi, ce ne sono molti, assolutamente. No, come il principale. Ma a noi interessa molto il discorso delle imprese, del rilancio, quindi degli sgravi fiscali. Questo per noi è fondamentale perché rappresenta un volano al quale noi non possiamo più rimandare assolutamente. Quindi massima urgenza per evitare poi tutta una questione socio-culturale anche anagrafica, perché questo accade, ragazzi di 30, 35, 40 anni vivono in casa, non fanno mutui, non hanno un lavoro, non si possono, e collassa il sistema. Tra l'altro la gente non va in pensione, per cui... Quella è un'altra questione. Un'altra cosa. Lega Nord, cosa invece voi proprio non va nessuno giù? Gli ulteriori tagli alle autonomie locali. Dicevo prima il dato, c'è chi appunto in questi anni ha fatto diciamo, esercizio di contenimento del proprio bilancio, lo ha fatto in maniera puntuale e precisa, c'è chi, lo Stato centrale, continua a non farlo. I soldi pubblici vanno sempre spesi bene, quando sono pochi vanno spesi meglio. Le autonomie locali, le regioni e i comuni lo hanno capito, lo Stato non lo ha capito. C'è stato un taglio ulteriore per questa legge di stabilità? Sì, c'è un ulteriore taglio.
appunto nel settore sanitario e anche in trasferimenti che normalmente venivano dati alle regioni, trasporto pubblico e altre cose che comunque hanno ricaduta sui servizi e sulla vita quotidiana delle persone. Non è pensabile, possibile appunto far sempre appunto tagli al settore delle autonomie locali e in particolare delle regioni per poi appunto finanziare i giardini pensili o altre cose simpatiche così. Quindi è una finanziaria, una legge di stabilità assolutamente senza visione, senza che ci sia anche una prospettiva vera di rilancio del settore economico produttivo, non c'è nulla che aiuta a rilanciare anche i consumi del mercato interno. Ripeto, una legge di stabilità miope e veramente con scarsissima visione del futuro. Comunque sono 7.900 gli statali che verranno assunti. Ce ne sono forse già troppi perché bisogna ricollocare quelli che già ci sono, non c'è bisogno di ulteriori assunzioni nel settore pubblico in questo momento. A meno che non siano forze dell'ordine. Senatrice, voi invece di fare che cosa che proprio visto? Quale gruppo? Sì, no, ma faremo tanti emendamenti a questa legge di stabilità di bilancio, come si chiama ora, innanzitutto per correggere quelle storture, perché ci sono delle disparità di trattamento tra regioni del nord e regioni del sud che non si giustificano, perché è vero che bisogna aiutare quelle che sono un po' più in ritardo e un po' meno, diciamo, avvantaggiate su alcuni settori, però in questo caso è proprio stato applicato in maniera lineare, senza considerare i veri parametri oggettivi che il mercato del lavoro stesso indica. Poi non c'è nulla che aiuti anche le pensioni minime, c'è ancora un tema irrisolto di tantissimi esodati che prima o poi bisognerà risolvere. Per la famiglia non c'è nulla, ecco, questa sarà una battaglia importante, cioè misure davvero per aiutare le famiglie, soprattutto quelle più numerose. Nell'ambito però sempre di quei ci chiediamo come mai abbiamo il tema appunto di tanta difficoltà anche poi di far sì che i nostri giovani scelgano di rimanere a vivere in Italia, non ne hanno le condizioni per tanti motivi, anche quello è un riguardo. E poi non c'è dal punto di vista dell'aiuto per esempio alle forze dell'ordine, di cui insomma tanti si sciacquano la bocca con la parola sicurezza, poi di fatto quando si va a guardare il comparto della sicurezza e dell'ordine pubblico è quello che viene sempre più penalizzato, quindi faremo molto su questo per aiutare le forze dell'ordine a presidiare davvero sui territori con risorse adeguate, perché spesso non hanno né i mezzi né stipendi adeguati. La stessa cosa per esempio riguarda Vigili del Fuoco e Protezione Civile, Vigili del Fuoco ancora troppo penalizzati. E poi il mondo della scuola, perché è vero che vengono fatte delle stabilizzazioni, degli aiuti, però guarda caso mai ha del personale che è quello poi che magari è quello docente che deve occuparsi dell'istruzione dei figli nell'età più delicata, con un disastro e un disordine totale nell'ambiente delle scuole pazzesco. Adesso c'è anche questa novità che spero venga corretta, dell'obbligo di andare a prendere i bambini fino a 14 anni. Fino ai 14 anni a scuola da parte dei genitori, che sta mettendo nel caos totale tutte le scuole. Quindi insomma cose mirate, cose concrete, ma speriamo che il governo ci dia almeno la possibilità di intervenire alle forze politiche con emendamenti, perché purtroppo nelle ultime leggi passate come la legge elettorale è stato assolutamente impedito di fare una qualsiasi modifica, un qualsiasi intervento. Ai noi, ne riparleremo quando le cose saranno decise. Nel frattempo avete visto, arriveremo a cavallo con il periodo preelettorale, quindi ben poco poi si potrà fare. Allora io vi ringrazio del vostro intervento, grazie di essere stati qui con noi, di aver approfondito questo tema. Grazie. Ringraziamo anche i nostri telespettatori come sempre di aver dato il vostro apporto con i suggerimenti, i temi da affrontare. Continuate a farlo, scriveteci comunque. Adesso io vi lascio alla finestra sul quinto piano. Buonanotte, arrivederci, a domani ci vediamo, grazie ancora.